Un meteorite si è abbattuto su Cuba provocando una forte esplosione avvertita in diverse località della provincia di Pinar del Rio. Rocce di colore nero sono cadute a pioggia nella città turistica di Viñales. Si è trattato, ha dichiarato il vicepresidente del Consiglio di amministrazione, di pietre della misura tra i 20 e i 30 centimetri. L'esplosione non ha provocato feriti. Uno specialista dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Astronomia ha precisato che siamo in presenza di un tipo di meteoriti formati da una lega di ferro e nichel, contenente una grande quantità di silicato di magnesio.